8 agosto, Morciano di Leuca a Lecce. Per alcune ragioni oscure il concerto è saltato e a me non è rimasta che la possibilità di guardarmi un po' attorno. Con alcuni amici sono andato a esplorare piccoli paesi a caccia di barocco leccese, di menhir e di dolmen. Dolci, ricamate primitive la Puglia da queste parti. Il bianco delle basse case è accecante. Spagnolo. E le pietre di tufo, mute, ti lasciano intuire favole ancestrali. In un paesaggio dai forti odori di erbe selvatiche. Abbiamo mangiato fichi, fatto fotografie, fantasticato e camminato molto fra arbusti spinosi bruciati dal sole che ferivano piedi e gambe. Tra le tombe di pietra una biscia e alcuni gechi spaventati dalla nostra intrusione sparivano tra le fessure buie e misteriose. Alla sera, pesce sulla costa, mescolati ai turisti, contenti e stanchi. Ciao, al prossimo concerto, Augusto da Olio Nomadi. Undici agosto, Scanzano Ionico, Matera. Sono tornato per la seconda volta agli scavi di Policoro nel pomeriggio, prima del concerto al Festival di Scanzano. Non c'era nemmeno un turista, però la Rosi sì. E nemmeno un custode sotto il sole che cuoceva. E così, soli in mezzo alle rovine di questa che era probabilmente una grande città, la mia fantasia galoppava sui cocci di terracotta, sui piccoli muri, sulle strade lastricate e segnate dal passaggio di carri, carovane, soldati, mercanti, popolo e signori. Emozionante. Poi, prima del concerto, un piccolo giro fra le basse case del centro storico. Grappoli di peperoncino rosso spiccavano sul bianco candido dei muri e alcune piante di fichi coi frutti maturi sonnecchiavano sporgendosi sulle strade. Nel centro della piazza una fontana di marmo ricordava l'anno ventunesimo dell'era fascista. Un altro impero, caduto al suolo anche lui. Prima le rovine greco-romano e poi l'impero fascista. E poi, questa sera, la nostra musica che parla di pace e d'amore. Ciao, al prossimo concerto, Augusto da Olio, Nomadi.